Va al Cosenza il 55esimo derby con la Regina, il primo sul palcoscenico della Serie B. Un derby assai vibrante, giocato su grandi ritmi e ricco di emozioni. Troppo pesante forse il 3-1 finale per la squadra Maranto, ma poco da eccepire sul successo dei Silani, il primo della stagione al San Vito. Un primo tempo così così, poi, secondo un cliché ormai consueto, ripresa in crescendo alla grande. E tre gol tutti in un colpo. Pensate, nelle precedenti 6 partite gli attaccanti Silani erano andati a segno soltanto una volta. Onore e merito però anche alla Regina, peraltro scesa in campo priva di 3 titolari. Armeni si è squalificato, Mariotto e Guerra infortunati. Sebbene rimaneggiata, la formazione di Scala ha giocato a viso aperto, collezionando buone opportunità e passando anzi per primo in vantaggio al quarto d'ora della ripresa. Su un calibrato cross di Orlando, 17 anni appena, Onorato al volo ha sparato un gran bolide che è andato ad insaccarsi alle spalle di Simone. La reazione del Cosenza non si è fatta attendere, 4 minuti dopo è arrivata la rete dell'1-1, perfetto lo stacco di testa di Padovano, per Rosino nulla da fare. Il punto del 2-1 al 27esimo su autorete di De Marco, beffato da un calcio dalla bandierina. Il colpo di grazia infine a tempo ormai scaduto, autore Broggi, subentrato nella ripresa ad Urbano.